Non sei al governo per sopravvivere, ti sei proprio imbullonato a Palazzo Chigi. Giorgia Meloni, guardati intorno, l'unica vera palude è quella in cui hai sprofondato il paese. Chiunque nella tua posizione mi avrebbe tratto le conseguenze, avrebbe rimesso il mandato, sarebbe andato al Quirinale, e tu invece non ti scolli da quella poltrona. Un po' di senso dell'onore, forza, un po' di sensibilità istituzionale, un po' di rispetto della democrazia parlamentare. Giuseppe Conte, ma non ti vergogni, sei tu che hai utilizzato un secchio di Attac per rimanere incollato alla poltrona, alleandoti prima con Salvini e poi con AVS. Tu che parli di democrazia, che hai privato le persone delle loro libertà fondamentali con semplici DPCM. Tu hai trascinato nella palude i nostri conti pubblici con la vergogna del superbonus e del reddito di cittadinanza. E tu che parli di onore, sappi che Giorgia Meloni si è fatta da sola, è partita da zero e con sacrificio, con tanto studio e soprattutto con tanta coerenza è arrivata dove è arrivata. Coerenza, cosa a te sconosciuta, visto che sei una banderola vivente. Quindi, caro Conte, prima di parlare di Giorgia Meloni, sciacquati la bocca.